Adesso c'è il mio gruppo poeta, il super straniero, Bruno Macini. E' un'intera di un'isola scoperta, bellissima, che io vanno a casa. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte è una nuova di autovalletta il percorso del bosco. Io ti guardo, treme, per un attimo più lungo. Ti voglio, sdraiata una notte. Una mano ci gira sul mio petto, accarezzando l'innocente. Il cavalletto attende le pollicite dallo spallo. A volte è un sorriso ferma del tutto il tempo. E io ti guardo, lunga, prima del prendersi più lungo. Tunnel dietro la forba. Un attimo. E tu già mostri attento, risumato nel dopo. Il buio risponderà per noi i sogni e la realtà. A volte, stavolta, vincente la passione. E tu mi inviterai al brilido più lungo. E poi c'è l'ultimo, perché l'immagine di lui, come vedete, sentirete da un attimo, mi divertiva. Volteggio con un tutore, che non mi dona. Le rosa pallido del tulle e le salpette bianche. Seguendo un'info assolcinata e sviolinata. Uh, come bello il ballo del mio cegno. Intanto, il vento diponente ha sbrindellato stoppini e maschere. E sconvolge e ricompone. Superbo. Il moto adante, maestoso, ossipari, nuvole di stelle, di galassie. Ho smesso d'essere presidra, ma non sarò un bagaccio e un dondolo per indicare l'ora. Grazie. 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 Grazie.